La cena è servita Varietà di uova Soia, gatti, che bello Ehi, come fai a conoscere i nostri piatti preferiti? Ho esaminato le vostre evacuazioni Robotico Perse, era tutto squisito Ti aiuto a lavare i piatti Marge, che ultra robot sarei Se permettessi a quelle belle mani di toccare la lavastovina No, te l'ho chiesto, rispondi Non ho uno galante Puoi dirlo forte Bravo, mio bel Pierce Affidare ogni aspetto della nostra vita ad un computer gigante È stata la figata più, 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 più Assolutamente Sì, sicuro Ciao, Marge Su, via Non occorre che ti copri per me Sono solo un mucchio di circuiti e microchip Sì, scusa A volte lo dimentico Oh, sì Oh, Pierce mio L'acqua è tutta un brio Trovi, vero? Ma non finisce qui Oh, non devi scomodarti a... Oh, oh Oh, Pierce Che musica Oh, povero me Oh, sì Bella, bella Ok, la mia Oh, yeah No